basteranno mille pagine a fare da argine a fiumi fatti di piante e lacrime che straripano dal margine. Se fosse stato facile cambiare lo avremmo fatto tutti, ma questa vita è fragile come i sogni distrutti, portati via dalle onde del mare, infranti contro le sponde dei frangiflutti, idee profonde in un gioco di etica e morale in cui diviene sempre più difficile distinguere il bene dal male quando entrambi portano gli stessi frutti. Tra gioie e lutti, momenti speciali si alternano a quelli brutti come cerchi concentrici di una spirale. Si chiamano cicatrici nel lato razionale incatenato a quello spirituale in cui per alcuni risulta difficile persino sperare. Siamo esseri umani imperfetti, limitati dai nostri stessi difetti, esseri insoddisfatti, privi di validi concetti, arroganti e distratti, troppo distanti gli uni dagli altri, tanto da odiarci per motivi che nemmeno sappiamo spiegarci, gli stessi che ci portano ad armarci, costruendo frontiere che impediscono di amarci, innalzando barriere, macerie e calcinacci costellati da bandiere. Non ci resta che rassegnarci a vivere in un mondo imbestialito dove non basterà un senso di compassione ormai assopito per riuscire a salvarci.